mia bella il cuore e ti perdono amore se lieto il mio non è. Gli affanni suoi pavento più degli affanni miei, perché più vivo in lei di quel ch'io viva in me, di quel ch'io viva in me, di quel ch'io viva, di quel ch'io viva, io viva in me. Dopo il successo alla Scala, il compositore è sommerso dalle proposte di lavoro da Torino, Venezia, Napoli, ma lui decide di rimanere a Milano e scrivere un'altra opera per la Scala. La Straniera avrà addirittura il successo maggiore del Pirata. Ed ecco cosa scrive Bellini di nuovo allo zio. Mio caro zio, la mia Straniera è andata in scena sabato 14 corrente ed io non trovo termini come descrivergli l'incontro, il quale non si può chiamare furore, andare alle stelle, fanatismo, entusiasmo, eccetera. No, le assicuro che nessuno di questi termini basta per esprimere il piacere che destò. Tutta la musica la quale ha fatto gridare tutto il pubblico da matto. Tutti sono restati storditi perché credevano che io non potessi fare un altro pirata e l'aver trovato questa di gran lunga superiore. Là tutti sbalorditi di maniera che mi hanno fatto sortire 2 volte nel primo atto e 5 nel secondo, cosa che mai si è vista da che esiste il teatro della Scala. Tutto Milano è entusiasta ed io non so dove mi trovo per contento. Per la cavatina della Straniera Bellini utilizza la melodia della romanza che eseguiremo adesso. E qui bisogna dire e raccontare come Bellini componeva la musica. In una delle sue lettere lui dice che inizia sempre passeggiando per stanza e recitando il testo della poesia finché la melodia non gli viene nella testa e allora si mette e scrive. In verità questa lettera è falsa, è una bugia. In verità lui, anzi sappiamo esattamente come lui scriveva la musica. Lui durante la giornata aveva delle idee che gli venivano in mente, appuntava solo delle melodie, motivi, le idee che li chiamava gli esercizi giornalieri e poi senza qualsiasi testo, poi quando ha avuto il testo lo prendeva con degli appunti e metteva il testo sulla musica, a volte cambiando il testo, insomma modellando tutto. Per lui la musica era la cosa primaria dalla quale lui partiva. 20 cieli che l'ali d'oro.
Venticel che l'ali d'oro vai battendo a me da presso, se vedesti il mio tesoro, dimmi, oh caro, dimmi ov'è. Ah, Venticel, se vedesti il mio tesoro, dimmi, oh caro, dimmi ov'è. Se il loco ove soggiorna penetrar non m'è concesso, Zefiretto a lei ritorna e favella le per me. Venticel che l'ali d'oro vai battendo a me da presso, se vedesti il mio tesoro, dimmi, oh caro, dimmi ov'è. Ah, se il loco ove soggiorna penetrar non m'è concesso, Zefiretto a lei ritorna e favella le per me. E favella le per me. La carriera del compositore si sviluppa molto rapidamente. In breve tempo scrive Zaira per il Teatro Regio di Parma, Capuletti e Montecchi per la Fenice di Venezia, Sonnambula per il Teatro Carcano di Milano, e per la Scala nel 1831 scrive Norma. Con la prima di questa opera è legato un episodio molto interessante. All'epoca a Milano viveva una contessa russa, Giulia Pavlovna Samoilova-Palen. Era una figura molto interessante, ricca, ricchissima, anzi estremamente ricca, legata con parentela alle migliori famiglie milanesi, spericolata, esotica, capricciosa, e per di più era una grande ammiratrice di un altro compositore, Giovanni Pacini. Cosa fa Giulia Pavlovna? Compra la maggior parte dei biglietti della prima di Norma e anche degli spettacoli secondo e terzo. Organizza una grande claque che buano la Norma. Non essere contenta di questo, compra le pagine intere dei giornali milanesi e ordina di scrivere una critica orribile. Ed ecco cosa scrive Bellini al suo amico a Venezia. Mio caro Perocchini, la mia povera Norma è stata sì crudelmente perseguitata che me la volevano annientare sul nascere. Come voi vedete che tutti i giornali gridano fiasco fiaschissimo. Un partito formidabile perché è sostenuto da grande denaro che spende quella matta. Mi spiego, perché va a giorni un'opera del Pacini, mi spiego? Mio caro Perocchini, i denari e i più diabolici intrighi potranno per poco velare la verità, ma alla fine risplenderà la sua vera luce, e questa luce, per la mia buona fortuna, la spiegò quasi tutta nella sua prima rappresentazione e tutta nella seconda e terza recita. Beh, la storia ha messo tutto a posto, no? E la Norma si fa ancora adesso. A dir vero, l'opera di Pacini, il Corsaro, è andata in scena della Scala il 17 gennaio 1832, dunque meno di un mese, e fu un enorme fiasco. Mendelssohn, nella lettera ai suoi parenti, scrive: «Maestro fuggì dal suo pianoforte e la sua amante sviene nel suo palco e fu portata via».